Se qualcuno pensa di far passare un messaggio ai veneti, e cioè che ci sia un gruppo di persone capitanate dal consigliere regionale Villanova che vuole l'autonomia e poi ce ne sia un altro, quello di Fratelli d'Italia, che invece l'autonomia non la vuole, si sbaglia di grosso e dice una grande bugia. Sinceramente questa reazione non me l'aspettavo. E mi dispiace, perché avere un attacco così da un alleato in maniera gratuita non è sicuramente piacevole. Non c'è bisogno della tempesta di caldo per alzare le temperature già bollenti tra Lega e Fratelli d'Italia in Veneto, e il casus belli è sempre quello, l'autonomia. Galeotta fu stavolta la risoluzione depositata dal capogruppo leghista in Consiglio regionale a sostegno della riforma, e nella quale si esorta il governo a impegnarsi nel processo dell'autonomia. Per il vertice veneto dei meloniani uno sgarbo, prima di tutto, istituzionale. Quando si è alleati sempre. Sia un accordo di maggioranza per il quale ognuno presenta le risoluzioni quando sono concordate. Se poi Villanova cambia le regole del gioco, le regole di ingaggio sono cambiate, per cui ognuno presenta le risoluzioni che più gli aggrada, ne faremo tesoro di questo suo invito e presenteremo anche noi ciò che magari ci perplime un po' di più rispetto all'azione di governo. Ci tengo a precisare che in quasi 3 anni che sono capogruppo, non ho mai visto nessun progetto di legge, mozione o risoluzione di Fratelli d'Italia in via preventiva, li ho sempre visti una volta depositati. Questa è la prassi. Ma De Carlo va oltre il botta risposta e va oltre la procedura. Per il numero 1 di Fratelli d'Italia la mossa è quella di far credere ai veneti che ci sia chi l'autonomia la vuole e chi no in maggioranza. Una mossa che definisce profondamente ingenerosa nei confronti dell'alleato e dello stesso ministro Calderoli, e puntualizza. È solo questo governo che ha portato in Consiglio dei Ministri la questione dell'autonomia, è solo questo governo che la sta portando avanti, è solo questo governo che vede protagonista Fratelli d'Italia. Villanova non può giocare a fare il +1 facendo credere di essere lui quello che vuole l'autonomia e gli altri dormono. Tutt'altra lettura, quella del capogruppo del Carroccio. La risoluzione che ho depositato con la firma di praticamente tutto il gruppo della Lega, di Zaia, serve solo a rafforzare quello che è un lavoro che viene fatto dal governo, grazie al lavoro del ministro Calderoli, grazie alla spinta di quello che è il governatore Zaia e sicuramente anche all'appoggio di Fratelli d'Italia con il primo ministro Meloni. Questa è una risoluzione che serve a contrastare tutte quelle forme di ostruzionismo che penso tutti quanti abbiamo visto in questi mesi, in questi anni, che sono trasversali e che cercano di bloccare una riforma che serve al Veneto ma serve a tutto il Paese. Allora concentriamoci verso i nostri avversari politici invece di dedicare gli attacchi agli alleati. La tensione insomma resta, così come resta quella risoluzione in Consiglio regionale che Fratelli d'Italia è intenzionata a non affossare, anzi, ma ancora una volta mettendo i puntini sulle i. Anche se non è stata concordata ed è un errore, noi la voteremo e cercheremo anche di emendarla ricordando ai veneti tutti gli step, cioè che prima nessuno ci aveva pensato, cioè che il governo Meloni l'ha messa nel suo programma e che il governo Meloni l'ha messa nel CDM in un Consiglio dei Ministri di febbraio e che il governo Meloni la sta portando avanti anche adesso e non ha nessuna intenzione di frenare.